andate che io vedo tempo e vado su io ma se lo aspetta di scaricare in quarta, aperta ma fai quarta non fermarti, salta da qua là sei conto sei conto non, non, non non, non, non non E' la pianta che... Si, ma che è il nostro stato là e poi è passato a lì. Zambi, mi pianto sulle foglie che... Non fuggire! Vai, Sivo! Va, vieni! Ok... Chi-chan! Vai! Chi-chan! Non so, con il capeo capello, e anche io! Bello! Oh! Bravo, ciao! wow Grazie a tutti.